Volevo dirvi una bella cosa Attenzione sta arrivando quel ballista di Dario Non dategli corda ragazzi, fate finta di non vederlo Altrimenti quello ci fa una testa così con le sue frottole Salve ragazzi! Ah, si detti che giornata oggi, si detti! Che giornata oggi! Ragazzi, che giornata? 5.000 Bel colpo, colore di cuore Accidenti, sei fortunato, non faccio per matrimi ma sono stato io forato di fortuna Sapete, io per i cuori c'ho addirittura la cara vita Ma perché mi guardate in quel modo, scusate, ho qualche cosa in faccia, ho qualche cosa, scusate Ho qualche cosa in faccia, ho qualche Ah beh, un po' di rossetto, capita a tutti Quando si ha un po' di pace, no, a tutti proprio no A lui per esempio non succede, ma a me succede sempre, sempre succede Non ne passa più! Ma che fai? Ma che fai? Mi vuole rapire, capite? Ma chi? Ma come, ma chi? La ragazza che abbiamo visto l'altra sera al cinema Ma qua, quella che stava accanto a noi Ah, ma quella è racchia! No, non quella, quella che stava sullo schermo La diva! La diva? Sì! La bocca che scotta vuol rapirti Sì! E perché? Ma perché è pazza, innamorata pazza di me E io non l'amo, capisci, non l'amo! Altra sera, mentre stavo tornando a casa, a un certo punto, mi sono sentito toccare dietro la spalla da una mano ingioellata Dietro a me era un profumo inebriante Mi volto e lei, senza vaffi naturalmente Ti ho cercato in ogni strada, in ogni caffè, in ogni bar, mi dice subito T'ho cercato a Singapore, a Shanghai, a Onuluro T'ho cercato dappertutto, finalmente l'ho trovato, mio piccolo Musme Vieni, voglio fuggire con te Signorina, dico subito io, guarda che si deve essere un errore, lei si è sbagliata E lei? Mi afferra e mi riempie di baci Così Noi! Basta, dico io, basta! Altrimenti chiamo qualcuno della polizia Lei non mi lascia neanche parlare, mi scalaventa la sua macchina E via, vero Silmarocco Ti ha portato in Marocco? No, sono riuscito a scappare, fortunatamente Ma lei mi sta ancora cercando, mi sta inseguendo Mi vuole portare in Marocco Salvatemi, nascondetemi Non voglio andare in Marocco Ah, no Questa non la bevo E questa la mangi? Ah, questa sempre Eh, è pasta barilla Con pasta barilla è sempre domenica Ed ecco i nidi di rondine barilla Le famose tagliatelle di Parma Cinque uova in ogni chilogrammo Noi preferiamo il nido di rondine che è vera pasta l'uovo Di uova in ogni chilometri cinque ce n'è Domani anch'io la provo Domani anch'io la provo Domani anch'io la provo Domani anch'io la provo Per i bimbi, per tutti Pastina glutinata a barilla Con pasta barilla è sempre domenica